Un angolo di paradiso tra le vostre mani. Con 5 euro ve ne portate a casa. Ve ne portate a casa qua. Mi daranno un sacchettino come questo. Ce ne stanno giusto 4 senza che sia facciata la frittata. Oro. Con 5 euro vi sistemate la giornata. Rapimento di Lucia. Egidio impone alla monaca di Monza, da lui avviata lungo un sentiero di perdizione di sangue, di favorire il rapimento di Lucia, approfittando della sua fiducia. La signora tenta in tutti i modi di esimersi dall'orribile comando, ma osserva il Manzoni. Il delitto è un padrone rigido e inflessibile, contro cui non diviene forte se non chi se ne ribella interamente. Come se lui avesse ucciso qualcuno, da sapere come succede quando... Boh. Vabbè, lasciamo perdere che è meglio. Lasciamo stare che è meglio. Così Gertrude, sia pure a malincuore, si risolve ad ingannare colei alla quale, come espiazione, sperava di poter fare un po' di bene. Lo scrittore lascia intravedere i tentativi, le suppliche che Gertrude rivolge ad Egidio, affinché almeno una cosa resti pulita nella sua vita: l'affetto che porta a Lucia. Ma l'uomo, completamente venduto al diavolo, non si commuove. La donna è legata a lui ormai da un nefando patto di sangue e di omertà. E la sventurata deve ancora una volta dire di sì con la morte nel cuore, poiché a Lucia vuole bene davvero. Era il giorno stabilito, l'ora convenuta s'avvicinava. Fa un po' un pasticcio tra passato, presente. Gertrude, ritirata con Lucia nel suo parlatorio privato, le faceva più carezze dell'ordinario e Lucia le riceveva e le contraccambiava con tenerezza crescente, come la pecora tremolando senza timore sotto la mano del pastore che la palpa e la strascina mollemente. Si volta a leccar quella mano e non sa che fuori dalla stalla l'aspetta il macellaio a cui il pastore l'ha venduto un momento prima. Ho bisogno di un gran servizio e voi sola potete farmelo. Ho tanta gente ai miei comandi, ma di cui mi fidi nessuno. Per un affare di grande importanza, che vi dirò poi, ho bisogno di parlare subito con quel padre guardiano dei Cappuccini, che va condotta qui da me, la mia povera Lucia. Ma è anche necessario che nessuno sappia che l'ho mandato a chiamare io. Non ho che voi per fare segretamente questa ambasciata. Lucia è atterrita ad una tale richiesta, ma la signora insiste e le raccomanda di non farsi vedere all'uscita dalla fattoressa. Dice che ha assoluta urgenza di vedere da sola il padre guardiano. Poi, mentre la ragazza si allontana, è tenagliata per un attimo dalla rimorso e vorrebbe trattenerla, ma è troppo tardi. Lucia passa inosservata alla porta del chiostro, poi camminando con gli occhi bassi, rasenta
Scusate. Venuto un rigurgito. Lucia passa inosservata alla parte del chiostro, poi camminando con gli occhi bassi rasenta al muro. Si avvia per la stradetta che conduce al convento. Ad un tratto vede una carrozza ferma e accanto allo sportello aperto 2 viaggiatori che guardano in qua e in là, come incerti del cammino. Essi chiedono alla giovane da che parte si trovi Monza. Lucia si volta per accennare col dito quando il Nibbio, afferrandola d'improvviso per la vita, l'alza da terra e la mette per forza sulla carrozza. Lucia urla, cerca di svincolarsi, ma un bravo mettendole un fazzoletto alla bocca le chiude il grido in gola e la mette a sedere di rimpetto a sé. Poi entra anche il Nibbio e la carrozza parte di gran carriera. Chi potrà ora descrivere il terrore e l'angoscia di costei, esprimere ciò che passava nel suo animo? Spalancava gli occhi spaventati per ansietà di conoscere la sua orribile situazione e li richiudeva subito per il ribrezzo e per il terrore di quei visaggi. Si storceva, ma era tenuta da tutte le parti. Raccoglieva tutte le sue forze e dava delle stratte per buttarsi verso lo sportello, ma 2 braccia nerborute la tenevano come conficcata nel fondo della carrozza. 4 altre manacce ve la puntellavano. Ogni volta che aprisse la bocca perché c'era un urlo, il fazzoletto veniva a soffocarglielo in gola. Intanto 3 bocche d'inferno con la voce più umana che sapessero formare andavano ripetendo: zitta, zitta, non abbiate paura, non vogliamo farvi del male. Dopo qualche momento d'una lotta così angosciosa, parve che s'acquietasse, allentò le braccia, lasciò cadere la testa all'indietro, alzò a stento le palpebre, tenendo l'occhio immobile, e quegli orridi visaggi che le stavano davanti le parvero confondersi e ondeggiare insieme in un miscuglio mostruoso. Le fuggì il colore dal viso, un sudore freddo glielo coprì, s'abbandonò e svenne. Su, su, coraggio, diceva il Nibbio, coraggio, coraggio, ripetevano gli altri 2 birboni. Ma lo smarrimento d'ogni senso preservava in quel momento Lucia dal sentire i conforti di quelle orribili voci. Diavolo, pare morta, disse uno di coloro. Se fosse morta davvero? Oh, morta, disse l'altro, è uno di quegli svenimenti che vengono alle donne. Io so che quando ho voluto mandare all'altro mondo qualcuno, uomo o donna che fosse, ci è voluto ben altro. Via, disse il Nibbio, attenti al vostro dovere e non andate a cercare altro. Tirate fuori dalla cassetta i tromboni e teneteli pronti, che in questo bosco dove si entra ora c'è sempre dei birboni annidati. Non così in mano, diavolo, ma riponeteli dietro le spalle, lì stesi. Non vedete che costei è un pulcino bagnato che basisce per un non nulla? Se vede armi capaci di morire davvero e quando sarà rinvenuta badate bene di non farle paura, non la toccate, se non vi fa segno, e a tenerla basto io, e zitti, lasciate parlare me. Intanto la carrozza, andando sempre di corsa, si era inoltrata nel bosco. Dopo qualche tempo la povera Lucia cominciò a risentirsi, come da un sonno profondo e affannoso, e aprì gli occhi. Penò alquanto a distinguere gli spaventosi oggetti che la circondavano, a raccogliere i suoi pensieri. Al fine comprese di nuovo la sua terribile situazione, il primo uso che fece delle poche forze rimastegli fu di buttarsi ancora verso lo sportello per lanciarsi fuori. Ma fu ritenuta e non poté che vedere un momento la solitudine selvaggia del luogo per cui si passava. Cacciò di nuovo un urlo, ma il Nibbio, alzando la manaccia col fazzoletto, via le disse più dolcemente che poté. State zitta, che sarà meglio per voi, non vogliamo farvi del male.
Ma se non state zitta vi faremo stare noi. Lasciatemi andare, chi siete voi? Dove mi conducete? Perché mi avete presa? Lasciatemi andare, lasciatemi andare.